Buongiorno, bentrovati telespettatrici, telespettatori di Antenna 3. Entriamo in diretta anche per questo lunedì 26 agosto per aggiornarvi su tutti i fronti della cronaca, dell'attualità e della politica. Dobbiamo fare il punto di diversi fatti, episodi che si sono registrati nel weekend tra sabato e domenica. Fra pochissimo, la vedo già pronta, andremo dalla nostra Ilaria Marchiori a Campolongo Maggiore nel Veneziano, dove ieri è precipitato un ultraleggero, poi a Monticello Conte 8 nel Vicentino, dove nella notte tra sabato e domenica è scoppiato un violentissimo incendio. Faremo il punto anche sulla qualità dell'aria con il sindaco di Monticello Conte 8. E ancora nel Trevigiano, dove i ladri non si fanno nessun tipo di scrupolo, sono entrati anche nell'abitazione della sindaca di Vittorio Veneto Mirella Bagliana, e Mirella Bagliana fra poco sarà con noi e ci racconterà la sua disavventura. Vi posso solo dire che la prima cittadina di Vittorio Veneto era nell'abitazione al momento dell'ingresso, dell'irruzione dei ladri. E poi ancora vandali in azione a Romano De Zelino, e inevitabilmente torneremo sul caso di Nicoletta Rotaru con la nostra Valentina Visentin, che si sta preparando da Abano Terme. Un femminicidio che veramente ha scioccato in molti e ha scioccato l'intera opinione pubblica, non solo veneta ma anche italiana. Vi dicevo, la nostra Ilaria Marchiori, che è pronta con Simone Merlo da Campolongo, dove appunto ieri si è registrata questa tragedia, questo ultraleggero precipitato. Ilaria. Sì, buongiorno a te Cristian, buongiorno ai nostri telespettatori. Ci troviamo proprio qui a Campolongo, centinaia di metri, scuola di volo Pegaso, dove appunto ieri si è schiantato questo ultraleggero, a bordo del quale c'era Nicola Baso, 60enne padovano, che ha perso la vita. Insieme a lui c'era anche una donna che è rimasta gravemente ferita, è stata poi trasportata con l'elisoccorso nell'ospedale di Padova, dove è tuttora ricoverata. Le sue condizioni non sarebbero gravi. Non appena si sarà ripresa sarà importantissimo sentire proprio anche la sua testimonianza, perché racconterà quelli che sono stati gli ultimi secondi prima di precipitare. Qualcosa in realtà questa donna è già riuscita a dire, ovvero ha detto che Nicola ha imprecato proprio pochi secondi prima di schiantarsi su questo campo di soia, pochi appunto centinaia di metri dalla scuola di volo che vi dicevo poco fa, perché aveva capito che c'era qualcosa che non stava andando per il verso giusto. Ovviamente in queste e nei prossimi giorni l'ultraleggero sarà oggetto di un'ispezione da parte dei tecnici specializzati, che dovranno appunto chiarire i motivi e le modalità di questo incidente. Secondo un testimone che si trova ultraleggero e sia precipitato, quasi come potesse essere finito in qualche modo il carburante. Questa è anche una delle opzioni al vaglio, però ovviamente il condizionale è d'obbligo, perché spetterà ai tecnici specializzati stabilire che cosa sia realmente accaduto ieri pomeriggio. A disposizione della magistratura anche il corpo del pilota, il 60enne Baso, che appunto 3 ore dopo l'incidente è stato rimosso dall'interno della cabina di pilotaggio e trasferito all'obitorio dell'ospedale padovano di Piove di Sacco. Queste dunque Questo dunque è quanto accaduto. Il titolare, il direttore della scuola di volo Pegaso, ha detto di non voler rilasciare alcuna dichiarazione in merito. Vorrei solo ricordare che ci sono già stati alcuni precedenti, altri 2 incidenti negli anni passati, sempre di ultraleggeri, quindi si cercherà anche di indagare in tal senso. Quello che però è certo è che Nicola Baso, 60enne di Padova, fosse un pilota esperto e che fosse iscritto anche da parecchio tempo a questa scuola di volo, dunque che sapesse esattamente che cosa fare a bordo di un ultraleggero. Naturalmente ci resta che attendere quali saranno gli sviluppi delle indagini da parte
Allora, torniamo in studio, grazie Ilaria. Ogni tanto sapete le immagini si possono frizzare, siamo ovviamente sempre sul posto, sempre rigorosamente in diretta, ma vediamo chi era Nicola Baso, un imprenditore, un uomo molto noto nel Padovano che recentemente si era anche impegnato in politica. Soprattutto un amico, ma la cosa che più... ieri ha avuto la notizia mi ha lasciato incredulo, sono cose che quando le senti o ti vengono dette resta sempre quell'incredulità e quella meraviglia. Tra l'altro una persona così attenta ai dettagli, minuziosa nel proprio lavoro e minuziosa in tutte le attività sportive e gli hobby che aveva, sono rimasto veramente basito. È ancora sbigottito Stefano Grigoletto, ex assessore comunale a Padova e amico di Nicola Baso, il sessantenne che ha perso la vita nello schianto del suo ultraleggero in provincia di Venezia. Una persona attiva, appassionata e soprattutto meticolosa. Uomo dalle molte passioni, Baso imprenditore nell'azienda di famiglia a Bovolenta. Generosa, attenta, simpatica, disponibile. Quando faceva una cosa aveva quasi un che del maniacale nel portarla a termine per farla al meglio possibile. Un ottimo amministratore dell'azienda di famiglia, ripeto, ci mancherà. Nicola Baso era stato anche candidato con Fratelli d'Italia alle elezioni comunali del 2022, come ricorda Elena Cappellini, che di Baso era amica di lunga data. Baso avrebbe compiuto 61 anni. I primi giorni di settembre lascia 2 figli chiusi nel dolore per la perdita del padre, che è stato un faro nella loro vita. Molte le passioni di Nicola Baso, su tutte il volo che praticava da tantissimi anni. È uno dei pochi che aveva avuto anche il brevetto di pilota di linea, non solo un brevetto anche molto complicato e molto come posso dire, dove c'è uno studio a monte non da poco, quindi era più che un pilota esperto. Questo il ricordo di amici e colleghi, tutti a sottolineare come fosse Nicola Baso un pilota esperto. È chiaro che nelle prossime ore, nei prossimi giorni ci saranno delle indagini specifiche per chiarire le dinamiche di questa ennesima tragedia in volo con un ultra leggero. E ci sono ancora verifiche in corso a Monticello, Conte 8. Ci spostiamo nel Vicentino, dove nella notte tra sabato e domenica è scoppiato un violentissimo incendio. C'è stata una mobilitazione generale, ma ci può aggiornare su tutti i dettagli il nostro Daniele Garbin, che si trova a Monticello Conte 8 con Francesca Pezzo. Buongiorno Daniele. Sì, buongiorno Cristian, buongiorno a te e ai telespettatori. Confermo, siamo a Monticello Conte 8, proprio alle mie spalle è la ditta Aveco, quella che hai un attimo fa accennato, che durante la notte tra sabato e domenica ha subito questo grandissimo devastante incendio, proprio scoppiato improvvisamente, che ha creato grande allarme non solo nella zona ma anche nell'area circostante, perché il fumo che è salito e soprattutto le fiamme in questo momento le vediamo domate, ma sono ancora al lavoro i vigili del fuoco, i tecnici che stanno per esaminare la situazione. Insomma, si temeva il peggio, perché qui si producono solventi chimici e le fiamme potevano poi produrre dei composti che sarebbero ricaduti nell'acqua e nell'aria e potevano essere respirati. Ecco, con noi il sindaco, che insomma Gilberta Pezzo, buongiorno. Buongiorno. Ecco, c'era necessità di rassicurare perché non si scatenasse il panico. Insomma, un improvviso incendio, soprattutto la dimensione, le colonne di fumo che si sono viste anche in Croazia, diceva, vero? Sì, addirittura in Croazia, a riprova di quanto in alto sia volata questa nuvola di fumo nero, ma anche di quanto imponente fosse la nuvola. Aveva delle dimensioni enormi, è stata vista sicuramente in tutta la provincia, ma anche appunto fuori del Veneto. Diciamo subito
subito che era importante dare un messaggio. Qual era il messaggio e se sta continuando? Beh, il messaggio era di prudenza nelle prime ore. L'incendio è scoppiato con un'esplosione, proprio è iniziato circa alle 19:30 di sabato ed è stato domato quasi completamente alle 22 di sabato stesso. In quelle ore di apprensione eravamo preoccupati per i cittadini e abbiamo diffuso attraverso i social il consiglio di tenere porte e finestre chiuse per le frazioni di Monticello e Cavazzale. La situazione comunque al momento per fortuna è rassicurante, però vi state riservando anche ulteriori approfondimenti, vero? Sì, siamo in costante contatto con ARPAV che controlla l'aria e anche le acque di superficie, e le notizie per fortuna sono abbastanza tranquillizzanti perché l'inquinamento è minimo, diciamo, è comune a questo tipo di incendi. Ecco, prima di concludere anche diamo un messaggio: era a rischio una sagra della frazione? Sì, ecco. La frazione di Vigardolo, per grande fortuna, visto che era in atto una sagra, una festa paesana, è stata risparmiata dalla nuvola che ha preso subito direzione nord-ovest e quindi non siamo stati costretti ad evacuare questa sagra. Ecco. Allora intanto le auguriamo buon lavoro e terremo poi aggiornati anche i telespettatori su eventuali sviluppi, va bene? Sì, certo, se ce ne saranno sicuramente saranno divulgati, soprattutto per la sicurezza dei cittadini. Ecco, allora con questo, Cristian, noi da Monticello Conte 8 è tutto, restituiamo la linea. Grazie Daniele Garbina con Francesca Pezzo e al sindaco di Monticello Conte 8 che rassicura dopo un fine settimana di vera e propria mobilitazione. Io vi do alcune notizie che stanno giungendo in redazione, questa la potete vedere anche da Treviso Today. Si finge povero per avere il gratuito patrocinio, denunciato per falsa dichiarazione. Un uomo che ha presentato al Tribunale di Treviso un'istanza di ammissione al gratuito patrocinio a spese dello Stato, autocertificando per il 2022 il possesso di un reddito pari a 11.000 euro, dimenticando però che nella dichiarazione la percezione di proventi per complessivi 300.000 euro, quindi non aveva solo questi 11.000 euro, si era dimenticato di denunciarne altri 300.000. Ad architettare il raggiro è stato un pregiudicato domiciliato nel Trevigiano, smascherato dalle indagini delle Fiamme Gialle del Comando Provinciale di Treviso. Per questa falsa dichiarazione l'uomo non solo è stato denunciato alla procura, ma è stato ovviamente escluso dall'ammissione al gratuito patrocinio, istituto che, come noto, consente alla persona non abbiente di richiedere la nomina di un avvocato e la sua assistenza a spese dello Stato. Una vicenda davvero paradossale che coinvolge appunto un soggetto pregiudicato domiciliato in provincia di Treviso. Restiamo sulla cronaca, andiamo nel Padovano per parlare nuovamente di lotta alla droga. Nel fine settimana i consueti controlli della Questura di Padova con un bilancio importante, 5 arrestati, tra loro anche una richiedente protezione internazionale bloccata a bordo di un taxi abusivo con 3 etti e mezzo di eroina. Ai poliziotti che l'hanno controllata mentre viaggiava in un taxi abusivo in zona stazione a Padova trovando 3 etti di eroina, ha detto di essere incinta e richiedente protezione internazionale. La gravidanza però è risultata essere solo una bugia e così la donna straniera è stata arrestata. Con sé aveva 30 ovuli di droga e un biglietto di andata e ritorno per Bergamo. La donna è stata arrestata durante i controlli antidroga della polizia che si è concentrata in questo fine settimana nelle vie vicine alla stazione di Padova, dove i fenomeni di spaccio e consumo di droga in strada avvengono sotto la luce del sole. Un altro straniero infatti è stato arrestato in via Liberi all'angolo di via Borgomagno. Gli agenti lo hanno sorpreso con 15 grammi di cocaina in pietra. Un terzo arresto invece è avvenuto in via Codalunga, dove è stato bloccato un padovano residente in provincia, fermato qualche giorno fa vicino a delle fioriere dove era nascosta della chetamina. Questa volta aveva 15 grammi di cocaina. L'uomo ha reagito con violenza ferendo un poliziotto. Un altro agente è stato picchiato da un acquirente
detergente di droga, fermato in via Avanzo. Il ragazzo ha spinto il poliziotto contro un'auto provocando numerose contusioni, poi è stato bloccato. Il pusher irregolare ha finto di essere minorenne ma è stato arrestato ed espulso. Gli interventi si sono conclusi con l'arresto di uno straniero richiedente protezione internazionale con precedenti per spaccio. Residenti e commercianti avevano segnalato ai poliziotti una sospetta attività di spaccio in piazzale Cuoco. Lo straniero è stato sorpreso proprio lì mentre cedeva della cocaina. Ci siamo lasciati alle spalle un weekend particolarmente duro sul fronte della viabilità, un weekend da bollino nero nella giornata di sabato e da bollino rosso nella giornata di ieri, nella giornata di domenica. C'è stato un terribile incidente stradale sulle arterie, sulle strade del Ferrarese che ha coinvolto una famiglia polesana, un 49enne morto, le due figlie minorenni, una 14 anni grave ma se la caverà e la moglie ferite. L'auto a bordo della quale viaggiava la famiglia di Occhiobello è uscita di strada ieri mattina sulla provinciale 54 che collega la statale Romea al lido di Volano, a Pomposa in provincia di Ferrara. Niente da fare per il conducente, l'imprenditore Giancarlo Baruffaldi, padre di famiglia, morto in ambulanza mentre i soccorritori hanno estratto dalle lamiere le due ragazze 14 e 17 anni. La più piccola, una volta stabilizzata, è stata portata all'ospedale Buffalini di Cesena in condizioni molto serie. La sorella è stata portata in condizioni di media gravità all'ospedale Ferrarese di Cona con la madre. Al vaglio della polizia stradale ci sono ovviamente le ragioni dell'uscita di strada. La BMW ha sbandato in una curva per poi finire nella scarpata dell'opposta direttrice di marcia. Quindi una tragedia, l'ennesima sulle strade, coinvolta questa famiglia di Occhiobello, quindi in provincia di Verona. Infatti sono avvenuti ieri mattina sulla provinciale 54 tra la statale Romea al lido di Volano e appunto Pomposa. Un episodio di violenza stanotte si sarebbe verificato in zona Santi Felice Fortunato. Ritorniamo nel Vicentino a Vicenza. Al culmine di una probabile rissa, un uomo sarebbe rimasto ferito a una gamba. A intervenire i sanitari e la polizia per far luce sull'accaduto e per capire quante persone siano state coinvolte realmente in questo episodio. Quindi parliamo di una rissa a San Felice a Vicenza. Mi sta aggiornando praticamente in tempo reale la mia collega, la Luisa Bertini. Zona non nuova, episodi simili in cui recentemente i commercianti hanno chiesto maggiori controlli e maggiore sicurezza. Non solo, questi commercianti hanno anche incontrato il questore, però appunto nella notte si sarebbe registrato questo ennesimo episodio di violenza. Tra l'altro poi con Marta Marangon andremo a Treviso, ci collegheremo con lei e con il sindaco Mario Conte per un fatto gravissimo accaduto qualche giorno fa, un ambulante picchiato e rapinato, ma ci racconterà tutto Marta Marangon con il sindaco Mario Conte. E tra l'altro vi devo dare un aggiornamento che arriva da Verona, perché un giovane di origini srilanchesi è rimasto gravemente ferito dopo essere stato aggredito durante una lite scoppiata ieri nella tarda serata in un bar del capoluogo Scaligero nel quartiere di Golosine. La vittima è stata colpita violentemente alla testa riportando gravi traumi. Il giovane è stato soccorso dai sanitari del SUEM 118 e trasportato in codice rosso all'ospedale di Borgo Trento. Su questo episodio, l'ennesimo episodio di violenza, indaga la polizia. Quindi questo giovane dello Sri Lanka sarebbe tra l'altro in condizioni serie. E noi ritorniamo a Vicenza per parlarvi di un intervento dei Vigili del Fuoco. Paura per i residenti di via Petrarca in città per l'improvvisa caduta di un albero che dopo aver colpito i fili elettrici è stramazzato al suolo. Fortunatamente nessuna persona è rimasta coinvolta. È accaduto nel tardo pomeriggio di ieri. Solo dopo le 21 i vigili del fuoco e i tecnici dell'energia elettrica hanno messo in sicurezza l'area, rimuovendo il grande albero che si era sradicato.
Questo quindi l'intervento che si è registrato a Vicenza. Tra l'altro fra pochissimo adesso Lucio Zanato mi sta aggiornando, saremo in grado di collegarci con lui e con la sindaca di Vittorio Veneto, Mirella Bagliana, che è stata vittima di un furto nella serata di sabato all'interno della propria abitazione. È da settimane, da mesi che vi raccontiamo di episodi di una vera e propria escalation, forse senza precedenti in questa stagione. Solitamente, come sapete, la stagione più colpita è quella autunnale, quando il buio cala prima la sera. Invece vi stiamo raccontando di episodi di raid in pieno giorno, spesso con i proprietari in casa, ed è quello che è successo per l'appunto alla sindaca di Vittorio Veneto. Ma fra poco appunto Lucio Zanato sarà in grado di collegarsi con noi. Vittorio Veneto, che tra l'altro è sotto shock per la morte di Alessandro Sarri, questo cinquantenne che vedete colto da malore 2 settimane fa durante un'escursione in bicicletta sulle montagne del Friuli. Si è spento all'ospedale di Treviso, dove era stato trasferito dall'ospedale di Udine. Grande appassionato di sport e montagna, Sarri era dirigente del settore economico e finanziario del comune di Vittorio Veneto. Abitava a Mansuè. Profondo cordoglio alla famiglia ha espresso proprio la sindaca di Vittorio Veneto, Bagliana. Ci lascia una figura dall'elevato profilo professionale umano, un lavoratore di grande competenza e disponibilità, che amava sinceramente il suo lavoro al servizio dello Stato e che era apprezzatissimo da amministratori e colleghi, scrive la Prima Cittadina. Quindi Alessandro Sarri, 50 anni, non ce l'ha fatta, era dirigente in comune a Vittorio Veneto. E sempre in attesa di collegarci con Lucio Zanato, andiamo per qualche minuto a Castelfranco Veneto per un episodio di tutt'altro tenore, ma che è diventato davvero virale. Un tuffo cafone nel canale simbolo della città. Un tuffo, probabilmente gli autori sono 2 uomini, 2 turisti, forse dell'est Europa, che insomma sta facendo discutere, c'è poco da fare. Attention! Make attention, Pentagon! Mouse, big mouse! Questo qua che ha appena fatto il bagno sulle fosse. Ma guardati! Come ti fai? 2 turisti, probabilmente del nord Europa, hanno pensato bene l'altro giorno di rinfrescarsi dalla calura tuffandosi nelle acque del fossato che circonda il castello di Castelfranco, all'altezza di Porta Cittadella, buttandosi dal ponte. Erano circa le 14 e la bravata è stata filmata dalle 2 amiche che erano con loro, oltre ad alcuni passanti che hanno immediatamente fatto il giro del web. Un episodio che lascia sconcertati, sia per la maleducazione sia per la pericolosità. Qui c'è stata un'azione di 2, mi dicono essere stranieri, adesso verificheremo, che è tendente solo a mettersi in mostra, senza considerare il pericolo che hanno corso e il danno d'immagine anche alla città, perché non è bello sicuramente vedere dei turisti che fanno girare un video solo per trovare forse un po' di ristoro rispetto alla canicola, ma non si fa così. E io l'invito che faccio è quello di considerare sempre quando si fanno queste azioni, perché qui l'acqua è 50 centimetri e mettono in mente coloro che si tuffano dai pontili di Jesolo. Se hanno bisogno di trovare ristoro, che vadano al mare e trovano sicuramente sicurezza e anche ristoro. Episodio che non passerà sotto silenzio. Attiveremo delle indagini assieme alle forze dell'ordine e alla polizia locale per capire se siamo in grado di risalire alle identità di questi 2 personaggi e poi laddove riuscissimo pagheranno il dazio che devono pagare. Una delle persone che ha girato i video è Alessandro Bonin, che ha tentato di farli desistere ma senza successo. Sicuramente non erano a conoscenza magari dei divieti di balneazione, ma più che altro di eventuali materiali nel fondo del fossato, oltre che per l'aspetto del sanitario. Suppongo sia una pratica che si usa molto in altre zone d'Europa. Mi è capitato di essere in Germania e vedere proprio i fiumi invasi da ragazzi, da giovani proprio che si tuffano per rinfrescarsi. Anche in città? Anche in città, in centro a Monaco di Baviera. Episodio comunque non nuovo per la città. Lo scorso anno, il 29 luglio, 3 svizzeri ubriachi avevano compiuto la stessa goliardata dopo una notte brava.
I sorsi. Insomma, non proprio acque cristalline come ha avvertito questo automobilista che ha ripreso la scena, Big Mouse, Pantegan, insomma è diventato virale, ma al di là del sorriso che può strappare ci troviamo di fronte a un episodio esecrabile. Insomma, avete sentito le parole del sindaco di Castelfranco Veneto, Stefano Marcon. Tra l'altro, ecco, prima di collegarci con Abano Terme, dove c'è la nostra Valentina Visentin per il femminicidio di Nicoletta Rotaru, e prima di andare a Vittorio Veneto con Lucio Zanato, vi mostro, per parlare con la sindaca Mirella Bagliana, che è stata vittima di un furto in casa, vi mostro questo alert specifico che arriva dal comune di San Polo di Piave. C'è stato un nuovo avvistamento del lupo. Questa mattina è stato avvistato un esemplare di lupo tra le località Guizza e San Giorgio a San Polo di Piave. Ricordate di prestare massima attenzione, si legge nel post del comune, soprattutto se in possesso di animali da cortile, di segnalare eventuali avvistamenti alle forze dell'ordine o alla polizia provinciale al numero 320 432 0671, attivo 24 ore su 24. La nostra sicurezza e la salvaguardia della fauna selvatica vanno di pari passo. Questo è il post del comune di San Polo, ma ci occuperemo di lupi nel corso di questa prima edizione, perché ci raggiungeranno anche degli amministratori, un amministratore bellunese dell'Alpago dove il problema è noto da tempo, e un sindaco del Piave, il sindaco di Breda di Piave. Chiederemo loro quali possono essere le misure adottabili. Ma andiamo adesso in modo da allinearci con i colleghi che sono nelle varie località del nord-est. Andiamo adesso ad Asiago per occuparci del sacrario di Asiago. È un tema di cui ci occupiamo spesso, in verità, che ieri è stato anche affrontato da Gian Antonio Stella sul Corriere della Sera, sacrario che versa in condizioni sempre più degradanti. Lo si vede da qualsiasi punto della conca centrale dell'altopiano. È un monolite di marmo che svetta bianco fra pascoli e boschi come un punto esclamativo per ribadire quel che sta scritto anche sulla colonna mozza dell'Ortigara, ovvero per non dimenticare. Il sacrario dell'Eiten sta all'altopiano come l'altare della patria sta a Roma e accoglie le spoglie di oltre 50.000 caduti della prima guerra. Scagliati gli uni contro gli altri da una divisa di un altro colore, uniti nel riposo eterno dopo la dismissione dei tanti cimiteri di guerra disseminati sull'altopiano dal carnaio del primo conflitto. Fin qui tutto bene, peccato che il sacrario sia chiuso al pubblico da un pezzo, perché ci sono alcune parti che versano in condizioni pietose. Se ne è occupato anche Gian Antonio Stella sul Corriere della Sera, dando visibilità nazionale a un tema che da queste parti è purtroppo noto a tutti. Purtroppo questo è un problema che si è presentato negli ultimi anni, quando c'è stato il crollo di alcune parti interne, di alcuni calcinacci, e quindi per motivi di sicurezza Onor Caduti, che gestisce per conto del Ministero della Difesa il nostro monumento ossario, ha ritenuto di chiudere il monumento stesso all'accesso alle persone. Questo ha creato disagio e direi anche un danno quindi all'immagine della nostra città, che è l'unica realtà dove esiste al suo cuore, nel suo centro, un sacrario militare. Ad Asiago è arrivato anche il ministro della Difesa Guido Crosetto, che ha promesso l'arrivo di fondi, confermando in sostanza un'accelerazione in cui tutti confidavano. E c'è pure un progetto, ma ci vorrà del tempo. È stato depositato lo studio di fattibilità economica e tecnico-economica proprio il mese scorso. A settembre sarà l'affidamento della progettazione definitiva, in cui i tecnici si prenderanno presumibilmente 60 giorni per poi dare corso alla progettazione esecutiva. Io credo che entro giugno dell'anno prossimo dovranno essere appaltati i lavori, in modo tale che la ristrutturazione, che è un grande investimento che richiede una somma pari a 7.800.000 euro circa, possa produrre i suoi frutti, che sono quelli di una ristrutturazione complessiva di questo importante monumento. Il sacrario dell'Eiten è solo uno di tanti esempi della memoria della Guerra Grande in Veneto e va a braccetto con il Tempio ossario di Bassano, che pure aspetta da tanto tempo un intervento piuttosto importante. Già, ma la domanda a questo punto è: della memoria chi si ricorda? L'interrogativo è aperto, noi andiamo a Vittorio Veneto, ve l'ho già preannunciato, il nostro
Lucio Zanato, che si trova in comune con la sindaca Mirella Bagliana, che è stata protagonista di un bruttissimo episodio, ladri in casa. Buongiorno Lucio, buongiorno a te e al sindaco. Buongiorno Cristian, buongiorno ai telespettatori di Antenna 3. Sì, siamo tornati nemmeno dopo una settimana in municipio qui a Vittorio Veneto. Giovedì scorso eravamo qui a parlare del concorso per vigili urbani, parlavamo del fatto che la cosa importante è la sicurezza e quindi avere personale che gira lungo le strade. Invece sabato sera che cosa è successo? Sono riusciti a trovarla? Sabato sera abbiamo avuto anche noi a casa nostra la visita dei ladri. Praticamente verso le 22:30 eravamo in cucina, io ero al lavoro al mio PC, però non mi sono accorta di nulla. Verso le 11:30, quando ci siamo recati nel piano superiore, nel piano notte, ci siamo accorti che praticamente anche da noi sono venuti i ladri, insomma. Ecco, ma sono entrati in silenzio, hanno scardinato. Cosa è successo? Allora, praticamente noi precedentemente avevamo sentito abbaiare i cani dei vicini, eravamo anche scesi in giardino per verificare se era tutto a posto, i vicini non erano in casa sabato sera. Dopodiché siamo rientrati tranquillamente e purtroppo appunto in questo frangente sono entrati in modo silenzioso all'interno della nostra abitazione, hanno fortunatamente portato via pochissime cose, 2 collanine, insomma, con magari un valore affettivo molto importante, ma nulla di più, e invece poi si sono accaniti nell'appartamento dei vicini, dove hanno purtroppo rubato parecchie cose preziose. Ecco. Brutta esperienza che poi è andata avanti fino alle 2 di notte, perché poi arrivano i carabinieri, bisogna fare la denuncia eccetera. Ma allora cosa dire ai cittadini? Se il primo cittadino di Vittorio Veneto viene toccato personalmente, i cittadini cosa devono pensare, soprattutto qual è il piano? Allora, innanzitutto voglio anche dire che fortunatamente non abbiamo avuto un incontro ravvicinato con i malviventi, e questo, voglio dire, è anche una fortuna, perché non si sa mai come reagiscono. E dunque il piano d'azione, ci siamo anche confrontati stamattina col comandante dei Carabinieri, il comandante Galante, è quello innanzitutto di implementare il discorso della videosorveglianza nel tutto il territorio del Vittoriese, ma tutti i comuni limitrofi, i comuni di Vittorio Veneto stiamo facendo questa azione. Seconda cosa, aumentare la presenza nel territorio delle forze dell'ordine e anche della polizia locale, ma anche su questo frangente ci stiamo veramente impegnando, e qui mi sento anche di condividere l'impegno di tutti i sindaci del mandamento, che stanno avendo molta attenzione rispetto a queste cose, a queste azioni. E la terza cosa che mi viene da dire è anche magari riprendere la condivisione delle informazioni tra i vicini di casa, magari quel rapporto che si aveva tanti anni fa di collaborazione tra le varie famiglie, penso sia molto utile anche riprendere questo continuo scambio di informazioni e di condivisione del vicinato. Ecco, l'esperienza del controllo di vicinato che c'è in tanti comuni, c'è anche qui a Vittorio, e nella sua zona di Anzano c'è? Allora sì, era partito anche nel comune di Vittorio Veneto con l'amministrazione Miatto, noi pensiamo di continuare a portarlo avanti, sì, anche nella nostra zona di Capellammaggiore Anzano c'è. Purtroppo anche quello magari ha delle difficoltà per entrare a pieno regime, naturalmente, però sì, quello è uno strumento. Io proprio penso che sia proprio il rapporto proprio tra vicinato stretto che sia molto più utile. Ecco Sì, perché poi un conto è stare, diciamo, in un condominio dove praticamente ci si tocca gomito a gomito, un conto è in altre zone tipo la sua, dove le villette sono un po' sparse, di sera è più facile scappare nella notte. Sì, diceva proprio anche il comandante che il nostro territorio, dal punto di vista di come è urbanizzato, c'è molto più facilità nel portare questi colpi all'interno delle nostre abitazioni, perché appunto abbiamo delle case un po' separate tra di loro con il giardino, e questa morfologia, questa urbanizzazione del nostro territorio si presta molto ad essere soggetto a questi furti, anche in tutto il Veneto principalmente, a differenza di alcune realtà dove invece, voglio dire, la Puglia o zone del sud Italia, dove le abitazioni sono molto più vicine tra di loro, la gente abita nelle borgate e quindi è più difficile mettere a segno questi colpi. Insomma, diciamolo pure ai cittadini, se vedete una cosa anche del vicino di casa, segnalatelo senza problemi alle forze dell'ordine. Ultimissima, poi diamo la linea a Cristian, come stiamo a persone che sono fatte avanti per fare il concorso?
Allora, innanzitutto innanzitutto invito appunto tutti i cittadini a segnalare qualsiasi sospetto, qualsiasi situazione che loro pensano che possa essere un pericolo. E per quanto riguarda il concorso, bene, perché mi sembra che l'assessore al personale mi ha informato che siamo addirittura arrivati a 50 candidature, quindi bene sotto questo aspetto. Insomma, il servizio è servito. Sì, è servito molto, abbiamo avuto un riscontro anche in altre province dal punto di vista dell'informazione, quindi forse potrebbe essere un trampolino di lancio anche per gli altri comuni. Ecco. Grazie Sindaco. Cristian, a te la linea. Grazie. Lucio Zanato con la sindaca Mirella Bagliana, quindi l'appello per raccogliere le adesioni di aspiranti vigili urbani è servito. Noi rimaniamo a parlare di episodi sgradevoli, dai furti, che sono sicuramente sgradevolissimi, ai vandalismi. Anche questa è una sequela infinita lungo tutta quest'estate 2024, una scia che ci porta oggi a Romano Dezzelino con Mirko Cavallin e Alessandro Costacurta. Mirko, buongiorno. Buongiorno Cristian, bentrovati ai telespettatori di Antenna 3. Io sono all'ingresso della Biblioteca Comunale di Romano Dezzelino. Hai parlato di atti vandalici, ebbene apparentemente non c'è nulla. In realtà qui c'era la targa con scritto Biblioteca Comunale e lo stemma comunale. Sono rimasti 4 Fisher, quindi chi l'ha asportata ha fatto un lavoro anche certosino nello svitare le vite, nel portarsi via la targa. E con me l'assessore alla cultura Franca Meneghetti. Quando e come ve ne siete accorti? Ce ne siamo accorti la settimana scorsa, quando all'apertura mattutina una bibliotecaria ha constatato la mancanza della targa. E tra l'altro non era il primo episodio, perché avevate una bandiera della pace qui nella balaustra all'interno, anche quella. Sì, qualche mese fa anche la bandiera della pace che era stata posta all'ingresso della porta principale della biblioteca è misteriosamente sparita. Il danno ovviamente materiale è limitato, ma insomma simbolicamente il centro della cultura che è qui da un paio d'anni, che senso può avere un gesto del genere? Nessuno probabilmente. È proprio la domanda alla quale facciamo fatica a darci una risposta. Se fosse una bravata vogliamo comunicare che non siamo più disposti a tollerare nessun tipo di bravata, quindi chiediamo l'aiuto anche dei vicini, di chi potrebbe aver visto qualcosa, per poter arrivare ai responsabili. In realtà però confido personalmente che chi ha compiuto questo atto ignobile riesca a scavare dentro se stesso, a recuperare quel minimo di pentimento che serva per rendere la targa. C'è una modalità che è qui alla mia destra, adesso Alessandro Costacurta ve la mostra, di cosa si tratta? Sì, qui proprio all'ingresso, quindi disponibile 7 giorni su 7, 24 ore al giorno, c'è un box per il reso dei libri presi in prestito dalla biblioteca, quindi invitiamo e confidiamo che la persona che ha compiuto questo gesto ignobile rilasci la targa proprio in questo box. Ci penseremo noi a farla ritornare al proprio posto. Ecco, qui se vuole restituirla è anonimo, ma come in altri casi sono successi dei vandalismi a novembre all'interno della scuola media con i bidoni delle immondizie rovesciati, altri atti nelle scorse settimane nella zona di Colle Dante, insomma sarebbe bene che il responsabile o i responsabili abbiano nome e cognome. Sì, l'anonimato è sempre un gesto comunque importante ma riduttivo, perché se la targa ritornasse questo comporta un non dispendio di ulteriori soldi pubblici per rifarla, però vorremmo anche capire perché vengono fatte queste cose, quindi un confronto con chi l'ha fatta, noi siamo sempre disponibili a farlo. Purtroppo qui in zona telecamere di videosorveglianza non ce ne sono, ma non è che si può avere una telecamera dappertutto, no? Sì, personalmente sono anche contraria alle telecamere, perché dovremmo imparare a coltivare quella parte di senso civico che ciascuno abbiamo dentro di noi. Quindi mettere le telecamere ovunque sta diventando veramente un'operazione che personalmente ritengo doverosa ma umanamente esagerata. Allora, nel frattempo la biblioteca prosegue il suo lavoro, è chiusa solo il lunedì mattina e poi è aperta da lunedì al sabato tutti i pomeriggi e anche nelle mattine
viene appunto dal martedì al sabato, una delle più apprezzate della rete delle biblioteche vicentine. Grazie all'assessore Franca Meneghetti, Alessandro Costacuta per la parte tecnica, da Romano De Zelino è tutto, a te la linea. Grazie Mirko, grazie davvero. Ora subito ad Abano Terme per il femminicidio di Nicoletta, questo fatto sconvolgente, tutta Italia ne sta parlando e non potrebbe essere altrimenti. Tutti gli sviluppi quindi con Valentina Visentin e Cristian Roque Alende da Abano Terme. Buongiorno Valentina. Valentina, mi senti? Sì, buongiorno. Eccoci qua. Buongiorno da Valentina. Abano, siamo tornati nella casetta di via Rocca Appendice nella frazione di Monte Ortone ad Abano, dove si è consumato il delitto di Nicoletta Rotaro un anno fa, un delitto che in un primo momento era stato fatto passare per un suicidio dall'ex marito, dal marito da cui si stava separando e che ora si trova in carcere, arrestato lo scorso 22 marzo con l'accusa di omicidio aggravato. Oggi è comparso anche un fiore, una poesia e un saluto per Nicoletta, che qui ad Abano era molto conosciuta, aveva anche partecipato ad una campagna elettorale nel 2017 e intanto emergono tutti i dettagli di questa storia, di quello che può essere definito a tutti gli effetti un femminicidio annunciato, perché Nicoletta aveva più volte manifestato alle amiche la paura di aver paura del marito, un marito che in passato, secondo quanto riferito dalla donna alle amiche, aveva anche picchiato le figlie piccole, e soprattutto i carabinieri erano già intervenuti per ben 7 volte qui in questa casa, chiamati dai vicini che sentivano le urla dei litigi. L'ultimo intervento dei carabinieri, pensate, risale a fine giugno del 2023, un mese esatto prima della morte di Nicoletta, che aveva deciso anche di fare testamento per tutelare le figlie, perché aveva paura che potessero rimanere in casa da sole con il padre, cosa che poi purtroppo effettivamente è avvenuta, visto che sono rimaste a casa, le bambine sono rimaste a casa con il padre 7 mesi dalla morte della mamma fino all'arresto di Eric Zorzi, avvenuto il 22 marzo di quest'anno. Violenze ripetute nei confronti di Nicoletta, che lei era solita nell'ultimo periodo registrare, così come ha registrato quella notte, la notte del suo delitto, tutta la lite avvenuta con l'ex marito. E in queste oltre 2 ore di audio, che sono ovviamente in mano alla procura, si sentono tutti i rumori, le parole di Nicoletta, le liti, gli insulti che l'ex marito le rivolge, e poi lei che chiede di lasciarla stare perché il marito aveva tentato un approccio. Poi quando lei finalmente si addormenta si sente invece il rumore dell'aggressione, soprattutto la donna che con gli ultimi respiri, con l'ultimo fiato che gli rimane, chiede al marito di lasciarla stare, che cosa stai facendo. Poi il rumore del corpo trascinato fino in bagno e nel rumore della carpenteria quando Eric Zorzi smonta e rimonta la porta del bagno per inscenare il suicidio. Una vicenda che ha scosso profondamente la comunità di Abano, anche perché insomma per tutti questi dettagli che sono emersi in queste ore, ma ricostruiamo tutto nel nostro servizio. Restituisco la linea allo studio. Prima dell'alba del 2 agosto 2023 i carabinieri erano già stati altre 7 volte nell'abitazione di via Rocca Appendice a Monte Ortone, dove è morta Nicoletta Rotaro, chiamati dai vicini che sentivano le urla della donna durante i litigi con il marito Eric Zorzi, ora in carcere con l'accusa di averla uccisa strangolandola con una cintura e poi di averne simulato il suicidio. Un crescendo di tensioni e violenza negli ultimi 2 anni, ma che durava da tempo. Eric Zorzi era geloso, aveva ostacolato anche l'impegno in politica della moglie. Ad inizio del 2023 la separazione, e nel marzo dello stesso anno Zorzi avrebbe dovuto lasciare la casa coniugale, provvedimento mai rispettato. Nicoletta si doveva trasferire nell'alloggio vicino, ma lui lo aveva reso inagibile. Secondo le testimonianze dei conoscenti, Zorzi avrebbe picchiato anche le figlie minori e Nicoletta aveva confidato la preoccupazione di venire uccisa e di voler fare testamento per tutelare le 2 figlie, per non lasciarle da sole con il padre, cosa poi accaduta visto che le 2 minori sono rimaste a casa con Zorzi per 7 mesi fino all'arresto avvenuto il 22 marzo di quest'anno.
Il calvario di Nicoletta è durato mesi. Finalmente la donna stava iniziando a vedere la luce fuori dal tunnel. Aveva una relazione con un uomo e stava per firmare un contratto a tempo indeterminato. 3 giorni dopo sarebbe dovuta partire per una vacanza in Toscana con le figlie. Quella sera del 1 agosto 2023 era uscita proprio con il nuovo compagno e questo aveva scatenato l'ennesima lite sfociata nel suo omicidio. Eric Zorzi in carcere si dichiara innocente, come spiega la sua legale Silvia Masiero. La dichiarazione del mio cliente è quella di non colpevolezza, di completa estraneità ai fatti, così come sono stati ricostruiti dalla procura, tra l'altro in modo molto successivo rispetto all'evento morte della signora Nicoletta Rotaru. Lui l'ho visto veramente addolorato e credo che sia meglio rispettare in questo momento il dolore anche dei familiari della vittima stessa. Nei prossimi giorni l'avvocata ascolterà l'audio che ha registrato la notte del delitto e su cui si basa l'accusa di omicidio aggravato. E questo diventa l'ennesimo femminicidio in Veneto, risalente tra l'altro a quello che è già stato un annus horribilis il 2023. Qui con me ci sono 2 amministratori del territorio che saluto e ringrazio, il sindaco di Breda di Piave Cristiano Mosole, Massimo Bortoluzzi, amministratore dell'Alpago, consigliere delegato alla mobilità della provincia di Belluno. Però volevo una battuta, Mosole, da parte sua su questo ennesimo femminicidio. Qui c'è un'inchiesta aperta, però insomma passano le ore e i dettagli diventano sempre più terrificanti. Certo. Qui c'è un problema serio. Sì, il problema è che non riusciamo ad arginare questa follia. Io veramente faccio fatica a capire perché ne parliamo, facciamo tutti quanti naturalmente tutto quello che possiamo, ma torniamo sempre al punto di partenza, torniamo sempre lì e ci ritroviamo a dover commentare fatti come questo che poi naturalmente partono in un modo e poi svelano molto altro purtroppo e sembra sempre di rivivere, cambiano i nomi ma riviviamo sempre le stesse tragedie, più o meno vicine, più o meno lontane. Ogni volta sembra che debba cambiare qualcosa e ogni volta invece si spalancano le porte dell'inferno, perché poi sono scene, sono fatti sempre più gravi. Sì, assolutamente. Il problema è che non saprei neanche che cosa fare se non pensare che forse effettivamente serva. Io non voglio parlare di interventi normativi perché le leggi ci sono. Probabilmente cominciamo noi come struttura a mancare, perché alle segnalazioni credo debbano seguire immediati interventi, debbano esserci più attenzioni, poi questa è una fattispecie che ancora non c'è del tutto nota, ma pensiamo alle precedenti magari situazioni segnalate, situazioni denunciate, nonostante questo le cose sono andate male. Quindi le parole va bene, le possiamo spendere, però forse adesso veramente serve un cambio di passo e degli investimenti in altro tipo di strutture. Risorse anche vere sul tema. Allora, fra pochissimo saremo in grado di andare a Casugana con Marta Marangon, ci aspetta il sindaco di Treviso Mario Conte per parlare di alcuni fatti che sono accaduti anche nei giorni scorsi, un ambulante che è stato picchiato pesantemente e anche rapinato. Parleremo con Mario Conte di questo e poi parleremo del lupo che sta diventando una presenza fissa, inizialmente un po' magari simpatica, folcloristica, però poi sono successe determinate cose che insomma hanno portato i sindaci del Piave a chiedere un incontro in prefettura che avverrà domani alle 10:30 a Treviso. A Belluno nell'Alpago è già una presenza molto fissa, quindi cercheremo di mettere in confronto le 2 esperienze. Poi con Massimo Bortoluzzi parleremo anche di Alemagna, del Fadalto e della viabilità verso il bellunese, che ha un peso specifico quando manca un anno e mezzo di fatto alle Olimpiadi di Milano Cortina 2026. Fra qualche istante Marta Marangon sarà pronta con Mario Conte. Un minuto di pubblicità.
Di nuovo in diretta per proseguire il racconto di questo lunedì a Nord-Est, lunedì che per molti è di rientro. Qui con me in studio Massimo Bortoluzzi, consigliere provinciale delegato alla mobilità per Belluno, e il sindaco di Breda di Piave Cristiano Mosole. Ma mi chiede la linea perché è arrivato il sindaco di Treviso Mario Conte con la nostra Marta Marangon, con lei c'è anche Nicoletta Rizzetto. Ritorniamo a parlare di sicurezza, di ordine pubblico, ci sono dei fatti gravi di cui dare conto. Marta, buongiorno. Sì, buongiorno Cristian, a te e ai telespettatori che ci stanno seguendo da casa. Sì, la cronaca da Treviso di questi ultimi giorni riporta in primo piano la questione della sicurezza, in particolare con 2 episodi che si sono verificati in piazza Santa Maria dei Battuti. Uno si è verificato domenica della scorsa settimana, uno si è verificato nella notte tra sabato e domenica scorsi. Il primo, del quale peraltro si è avuta notizia solo nelle ultime ore, è quello relativo all'aggressione di un venditore ambulante di fiori che è stato appunto aggredito da una banda di ragazzini che l'hanno anche minacciato con un coltello. Il tempestivo intervento delle forze dell'ordine ha consentito comunque l'individuazione di questi giovani. Tra l'altro ci sono anche 2 ragazze che sono stati denunciati dalla polizia. Quel che è certo, insomma, è che si riapre nuovamente in questo ultimo scorcio dell'estate il problema delle bande di ragazzini. Qui con me abbiamo il sindaco di Treviso Mario Conte, che tra l'altro ha anche tenuto per sé la delega alla sicurezza. Sì, devo dire che le forze dell'ordine sono intervenute tempestivamente e poi grazie anche al monitoraggio delle videocamere di sicurezza siamo riusciti, anzi le forze dell'ordine sono riuscite a individuare i responsabili, quindi attendiamo nelle prossime ore di sapere l'esito di questa denuncia, però siamo fiduciosi che i responsabili di questi gesti verranno anche condannati. È un tema che riguarda tutte le città, non soltanto Treviso, però poi quando tocca la nostra comunità fa ancor più male e quindi l'impegno da parte dell'amministrazione è quello di continuare ad alzare sempre di più l'asticella della prevenzione con videocamere di sicurezza e con la presenza della nostra polizia locale. Sollecito sempre questore, prefetto e comandante dei carabinieri, che devo dire stanno facendo un lavoro davvero enorme, perché ricordo che loro poi ricoprono tutto il territorio provinciale e tra l'altro è anche un periodo caratterizzato da molti furti, e quindi l'appello che farò proprio nelle prossime ore, scriverò al Ministro degli Interni per chiedere un rafforzamento degli organici delle forze dell'ordine, perché per far fronte a queste situazioni servono progetti sociali per prevenirli, però poi bisogna anche intervenire nel momento in cui compiono questi reati, e quindi ringrazio le forze dell'ordine e teniamo alta l'attenzione. Ecco, tra l'altro sindaco, a questo proposito, oltre alla questione delle baby gang, dei giovani e giovanissimi, c'è anche il problema degli sbandati, diciamo, che in particolare gravitano nella zona di Piazza Pio X. I residenti si sono più volte lamentati. Tra l'altro lei proprio oggi pomeriggio avrà un incontro con i residenti che lamentano, insomma, degrado e svariati episodi di piccola criminalità messi in atto soprattutto da sbandati che gravitano attorno all'ex ECA, il vecchio, insomma, dormitorio comunale. Sì, c'è ancora una mensa per coloro che sono finiti temporaneamente in difficoltà. Adesso stiamo lavorando col settore lavori pubblici per trovare una posizione alternativa in modo tale da poterlo spostare da lì, anche perché sono in progetto degli interventi di riqualificazione sia con l'ULSS che con l'università. È altrettanto vero che non vorrei che si dipingesse l'immagine della città come una città di sbandati, di baby gang. È vero che succedono degli episodi, è fondamentale denunciare. Ricordo che siamo una città capoluogo, però stiamo parlando di episodi che si possono contare sulla dita di una mano e soprattutto di episodi che poi sono stati circoscritti e anche ben gestiti dalle forze dell'ordine. Però oggi andrò giustamente ad ascoltare quelli che sono le preoccupazioni dei cittadini per portare
sul piatto della discussione quelle che sono le soluzioni che vogliamo mettere in campo e per condividere insieme ai cittadini le soluzioni, perché ricordo che è fondamentale denunciare gli episodi dai più gravi ai meno gravi, perché così si danno gli strumenti in mano alle forze dell'ordine per poter intervenire. E quindi oggi andrò a portare la vicinanza dell'amministrazione, a portare soluzioni, ad ascoltare i cittadini, però non voglio che l'immagine della città di Treviso venga dipinta come una città di sbandati, di baby gang, perché non è così. Cioè, abbiamo i problemi che tutte le città d'Italia hanno, anzi forse ne abbiamo molti meno, però è altrettanto vero che quando c'è un problema lo affrontiamo con grande serenità, con grande serietà e grande spirito di responsabilità. Ecco Cristian, allora torniamo ora a Santa Maria dei Battuti. In apertura di collegamento dicevamo appunto dei due episodi, del primo abbiamo appena parlato, il secondo invece è quello che si è verificato sabato notte. Anche questo si è concluso con la cattura dei due responsabili, peraltro nello stesso pubblico esercizio dove era avvenuta l'aggressione dell'ambulante fiorista, e questa volta a tentare di mettere a segno un furto sono quelle due persone che già nelle scorse settimane erano state individuate e denunciate, quindi sottoposte a dei provvedimenti, un obbligo di firma, l'altro i domiciliari, per una serie di colpi che si sono verificati in città, al Panata Racquet Club e alle Papere, alla Spiga d'Oro, al dopolavoro ferroviario, insomma un sacco di episodi. Voleva aggiungere qualcosa? Sì, un po' di frustrazione, nel senso che noi molte volte interveniamo tempestivamente in corrispondenza di questi episodi. Ricordo anche un ladro di biciclette che ha dovuto rubarne 16 prima di essere assicurato alla giustizia. Però voglio dire, l'appello che faccio anche al nostro ministro Nordio è che ci sia questa certezza della pena, perché questi due ladri, dopo aver fatto 4-5 furti, sono stati messi ai domiciliari e in barba a ogni tipo di restrizione sono andati a rubare ulteriormente, quindi impegnando ancora le forze dell'ordine che fanno davvero un lavoro importante, ma molte volte viene vanificato da delle leggi che sono francamente incomprensibili anche per i nostri cittadini, perché se uno ruba non si capisce come possa continuare a rubare. Allora l'appello che faccio è: noi l'impegno ce lo mettiamo, però servono anche delle leggi che garantiscono la certezza della pena. Ecco, a questo proposito vediamo il servizio, perché questi due personaggi sono appunto finiti ora in carcere. Vediamo quindi il servizio con la ricostruzione dell'accaduto e ti restituisco la linea. Avevano già colpito alla gastronomia Le Papere, al Racquet Club di Adriano Panatta e alla Spiga d'Oro, ed erano già aggravati di provvedimenti giudiziari due cittadini italiani, classe 81 e classe 94, che nella nottata si sono resi protagonisti di un altro tentato furto aggravato all'interno di un negozio di Santa Maria dei Battuti, in pieno centro, un self-service 24 ore. Dopo l'ultimo furto, quello alla Spiga d'Oro, erano stati arrestati dalla squadra mobile della Questura di Treviso e sottoposti a speciali provvedimenti. Il trentenne, in particolare, già aggravato dalla misura della sorveglianza speciale di pubblica sicurezza, a seguito dell'arresto era stato collocato ai domiciliari, mentre al 43enne era stata applicata la misura cautelare dell'obbligo di presentazione alla polizia giudiziaria. Nonostante le misure in atto, dimostrando una non comune inclinazione a commettere reati, i due sono stati sorpresi a rubare all'interno del negozio, nonostante fosse chiaramente un obiettivo sottoposto a vigilanza. Sono quindi stati immediatamente riconosciuti e fermati dagli agenti della polizia, tratti in arresto in flagranza di reato e, su disposizione dell'autorità giudiziaria, condotti presso il carcere di Santa Bona. Le indagini della mobile proseguono ora comunque per capire se i due arrestati si siano resi protagonisti di altri crimini. Quindi siamo alle solite, ladri seriali che hanno colpito, sono stati un po' i protagonisti dell'estate, però siamo sempre al punto di partenza. Bortoluzzi, lei è anche esponente di Fratelli d'Italia, il sindaco di Treviso Mario Conte ha lanciato un appello allo stesso ministro Nordio, perché c'è sempre quel problema, no? Di attuazione e di certezza della pena. Sta cambiando qualcosa? Cambierà qualcosa? Sicuramente cambierà qualcosa, si sta lavorando su questo e ci vuole, i processi devono essere più veloci, perché non possiamo attendere anni perché si possa arrivare a una definizione della pena. Quindi su questo il governo ci sta lavorando, ci ha lavorato e
e sicuramente i risultati arriveranno a breve. La certezza della pena è una cosa che deve essere portata avanti, perché altrimenti non riusciamo perché se no siamo sempre alle solite. Siamo sempre alle solite. Quindi... Lei come la vede, sindaco Mosole? Perché più volte, per esempio, ecco, i sindaci mi sottopongono la questione della giustizia minorile, per esempio, tra le tante, no? Abbiamo parlato spesso di baby gang, anche oggi abbiamo parlato di baby gang, qui subentra appunto il tema della giustizia minorile e so che appunto forse è uno dei settori più problematici. Sì, per quello che riguarda la giustizia in generale, certamente la minorile coinvolge molto di più i sindaci, proprio per l'aspetto, per una delle funzioni fondamentali che ha un sindaco o comunque un ente locale, che è la parte sociale. È chiaro che è diverso il tema quando si affronta la questione minori rispetto a chi è maggiorenne o comunque adulto. Certamente va tutelata la cittadinanza, perché è quello che ci chiede. Sappiamo che, lo dico anche per esperienze vissute, sappiamo che c'è la macchina che si muove, ma è un po' quello che diceva il collega, o comunque dicevo anch'io prima, ci sono delle falle nel sistema in questo momento che non permettono di essere efficaci, perché nella situazione di Treviso sapere che queste persone erano agli arresti domiciliari, a prescindere che non siano minori, e nonostante questo hanno comunque continuato a fare quello che volevano, è un grosso problema. A maggior ragione perché poi questi sono casi di emulazione da parte dei più giovani, perché lo vediamo quello che sta succedendo, c'è una sorta di, non da tutti, però come diceva anche il sindaco Conte, sono pochi gli episodi, ma sono quelli che poi fanno clamore e quelli che poi ispirano, brutto dirlo, ma ispirano, perché l'ispirazione dovrebbe essere di altra natura, ispirano giovani, perché giovanissimi. Poi il clima di impunità in qualche modo si diffonde, no? Si diffonde perché c'è la marachella e, spiace dirlo, ma i primi a proteggere sono le famiglie, perché sono anche io genitore, quindi è chiaro che il primo pensiero è no, non può essere stato mio figlio. E invece succede, e allora magari cerchiamo di negare l'evidenza e quello sarebbe già un primo passaggio, però poi effettivamente bisogna che ci sia un sistema che fa capire come funzionano le cose e quale strada si deve prendere. Veniamo a uno dei temi di questi giorni, di questa estate. Partiamo da questo post che vi ho già mostrato del comune di San Polo di Piave. È l'ultimo alert in materia di lupo. Quindi questa mattina è stato avvistato un esemplare di lupo tra le località Guizza e San Giorgio sul territorio comunale di San Polo di Piave. Il comune attraverso questo post ricorda di contattare le forze dell'ordine o la polizia provinciale, il CRAS, il numero è, lo ripeto, 320 4320 671 e la nostra sicurezza, dicono al comune, la salvaguardia della fauna selvatica vanno di pari passo. Breda di Piave è lungo il Piave. Il lupo o i lupi sono passati anche di lì. Abbiamo visto delle immagini molto emblematiche del lupo a Saletto, a Salettuola. Sì. E domani, tra l'altro, su questo tema è stato convocato un vertice in prefettura a Treviso. Sindaco, quale sarà la sua posizione domani? Cosa bisogna fare con questo lupo, con questi lupi? Allora, diciamo che la cosa importante, tale per cui poi ci troveremo domani, chiaramente senza nessun fine polemico o altro, ma serve anche a noi sindaci avere degli strumenti, avere delle procedure che siano chiare, perché qua parliamo di un caso particolare, di un esemplare che ha una tutela europea, tali per cui la competenza di un sindaco non c'è, ma il cittadino viene dal sindaco, quindi abbiamo bisogno anche noi di capire come stanno le cose. In questo momento credo che la cosa più importante sia effettivamente riuscire a prendere questo o questi esemplari. Perché quello che staziona dalle zone di Saletto, quindi nel mio territorio limitrofi, sembrava, adesso sembra un po' meno, ma sembra essere anche malato, quindi se è un esemplare da tutelare va anche curato. Ce ne sono altri? Probabilmente sì, e poi parallelamente deve partire anche un'attività di formazione e informazione, perché il mio sentore è che sempre di più
avremo a che fare con episodi di questo tipo. Nella vicina oasi del Codibugnolo, che è nel comune di Macerata, già da un po' di tempo ci sono esemplari che non sarebbero della nostra zona, ad esempio i cervi. Non attaccano sicuramente l'uomo, però vagano per il territorio e più di qualcuno mi ha segnalato che si è visto attraversare la strada da un cervo. Quindi dobbiamo cominciare, e forse è già un po' tardi, a prepararci a quello che è un cambiamento in atto. Ma quando lei o i suoi colleghi del Piave dite bisogna riportarlo nel suo habitat, l'habitat è la montagna bellunese, e poi rigiro la domanda a Bortoluzzi. Faccio questa domanda anche da bellunese, per certi versi, perché dico, ok, c'è il lupo, ma poi se si porta in montagna il lupo già c'è e fa danni. È quello che dicevo alla fine, non sono più così convinto che l'habitat sia la montagna sia l'unico habitat. Credo invece che ci sia un cambiamento in atto, tale per cui il nostro territorio si sta prestando a diventare anch'esso habitat di specie come il lupo e come altre. Allora, c'è la possibilità di intervenire per contenere questo fenomeno? Leggevo sulla stampa, sì. Va bene, valutiamo quali sono le strade migliori da seguire. Ecco che allora è utilissimo fare un tavolo di confronto con le alte sfere istituzionali, perché ci guidino in questo. Bortoluzzi, lei ha dei dati interessanti proprio sugli attacchi alla fauna selvatica, sugli attacchi del lupo. Del lupo in Alpago, lei è un amministratore dell'Alpago, ma poi in realtà il lupo si muove in tutta la provincia di Belluno, ma in particolare in Alpago, dove ci sono poi delle specie delicate come appunto la pecora dell'Alpago, e ci sono degli allevamenti tra i principali della regione del Veneto. Come la mettiamo e se ci dà questi numeri? No, sicuramente il lupo è un problema, sta diventando un problema, perché il lupo è tutelato da una direttiva europea, l'Habitat, e è altamente protetto, quindi è una specie altamente protetta. O viene cambiata questa norma oppure diventa, non dico impossibile, ma quasi impossibile andare a contenerlo, perché non parliamo magari di abbattimenti, ma parliamo di contenimento anche del lupo e di gestione di questo fenomeno. In Alpago abbiamo avuto l'80-90% di predazioni che ci sono state, parlo per animali domestici, animali di allevamento, che ci sono state nell'intera provincia di Belluno. Parliamo di circa 800 predazioni dal fine 2018 a oggi. Quindi in 5 anni 800 predazioni. Solo in Alpago. Solo in Alpago, da parte del lupo? Sì, da parte del lupo. Quindi su una popolazione di ovini di circa 3.000 unità, quindi parliamo di molte pecore sterminate da questi attacchi del lupo. Quindi questo è un problema. Sicuramente ISPRA e anche le leggi ci consentono di fare qualcosa, però non ti consentono di abbatterlo, ti consentono solo di farlo scappare, di dissuadere questo animale. Quindi come si fa a dissuaderlo? Bisogna mettere in atto tutta una serie di metodi preventivi, dove metti prima i recinti, devi fare le recinzioni, devi eliminare magari il mangiare, magari i resti di mangiare non devi metterli all'esterno, devi creare tutta una serie di attività perché il lupo stia distante e che il lupo non possa attaccare. Dopodiché a quel punto, se l'animale è troppo confidente oppure ha dei problemi, tipo quello che è stato sul Piave, dove c'è già in atto una collaborazione anche con le guardie provinciali della provincia di Belluno, che ben conoscono il problema e si sono attivate per fare questo tipo di attività con la provincia di Treviso. Quindi ISPRA può dare anche l'assenso di andare a fare delle azioni diverse, tipo i pallini di plastica, di gomma, per andare a spostare il problema, ma non andiamo a risolverlo, perché lo spostiamo magari dalla provincia di Belluno alla provincia di Treviso o viceversa, perché l'animale scappa. È evidente che in provincia di Belluno, dagli ultimi dati, abbiamo stimati circa 25 branchi parlano. Quindi 25 branchi, se pensiamo che un branco può avere 5-6 lupi,
Quindi la convivenza diventa difficile. La convivenza diventa le chiedo, Bortoluzzi, questa sperimentazione dei pallini di gomma che in provincia di Belluno è stata avviata già da un po' di tempo, è efficace? Glielo chiedo perché la stessa sperimentazione è stata avviata, mi pare venerdì pomeriggio, in provincia di Vicenza. Sì. È efficace? Allora, è efficace come dicevo prima perché sposta il problema, non lo risolve il problema. Lo tampona. La sperimentazione è stata fatta sul Grappa 2 anni fa, sono stati sparati dei gommini, delle pallottole di gomma al lupo, è scappato, non si è più ripresentato su quell'allevamento, dove in quell'allevamento prima dovevano presidiarlo giorno e notte perché c'era questo attacco da parte di questo animale confidente. In Alpago anche è stato messo in atto, però come vediamo stiamo parlando di 800 predazioni in Alpago, vuol dire che il problema non è risolto per niente, quindi adesso c'è la volontà, sembra che ci sia una volontà anche a livello europeo di andare a modificare questa norma e di portare questa specie da altamente protetta a semplicemente protetta, e quindi a quel punto potremmo già andare a intervenire a livello nazionale, a livello anche regionale, perché dopo le competenze, come diceva prima il sindaco, non sono del sindaco se non per la pubblica incolumità, ma sono di norme sovracomunali e sovra anche regionali, e quindi bisogna che intervenga prima l'Europa, dopodiché... Quindi non vorrei essere brutale, ma se si fa questo tipo di modifica si può andare verso un contenimento del lupo, quindi anche dei prelievi o immagino anche proprio la caccia. Una gestione selettiva. Una gestione per selezionare l'animale e per andare a contenerlo, quindi si gestisce come vengono gestiti tutti gli altri animali selvatici, perché c'è una gestione e quindi a quel punto si potrebbe fare qualcosa di diverso e andare a risolvere il problema. Oggi il lupo non è più un animale in via di estinzione, quantomeno nel bellunese, e mi sembra che ultimamente neanche più nel trevigiano, quindi stiamo andando su un altro fronte. Quindi questo il tema sappiamo è sempre molto caldo, no? Perché poi partono le fazioni. Lei che cosa ne pensa? Bisogna, diciamo così, diminuire il grado di protezione nei confronti del lupo? Mosole. È vero che adesso ce ne sono magari 1, 2, 3 esemplari lungo il Piave, però insomma sappiamo che tutto quello che è a monte poi arriva a valle. No, ma infatti io sono dell'idea che ci debbano essere dati gli strumenti per poter decidere come intervenire. Se la situazione non fosse questa, è chiaro che potrebbe rimanere tranquillamente una tutela a livello europeo. In fin dei conti sappiamo che perlomeno la zona mia, le Grave del Piave, sono un sito di interesse comunitario, quindi ci sta. È chiaro che però quando la situazione diventa preoccupante ai limiti del pericolo, anzi pericolosa, bisogna intervenire. Allora sono d'accordo, va tolto questo grado di protezione, che questo non deve significare, attenzione perché lo vogliamo chiarire, perché poi si vedono i commenti sui social, no? Gli estremisti in un modo o nell'altro. Questo non significa che tutti si devono armare e partire alla caccia dei lupi, no, significa che è una specie che va gestita e possiamo gestirla noi che abbiamo il problema in casa, questo è. Quindi io soprattutto con i numeri che ci sono adesso, perlomeno nella Marca Trevigiana. Senza mentre dubbio. Magari nel bellunese già la questione è un po' fuggita di mano. È fuggita di mano, ma a me preoccupa anche, su un'altra competenza che ho in provincia, mi preoccupa quello che crea il lupo, perché crea l'abbandono del territorio. Perché noi abbiamo un territorio dove ci sono molti hobbisti, non solo allevatori che fanno di professione, perché magari quelli riescono comunque ad andare avanti. Chi fa l'hobbista, quando si vede predato, che ha tutti gli animali predati, alla fine abbandona quel territorio abbandonato crea un ulteriore problema dal punto di vista idrogeologico e quindi crea ulteriori problemi a valle, quindi a provincia di Treviso e tutto il Basso Veneto. Quindi questo è il vero problema, oltre alle predazioni e alla tutela dei nostri animali. Dopodiché ci sono stati anche attacchi a delle persone, ho visto anche ultimamente, mi sembra a Novi Ligure, bisogna capire che tipo di lupo era, se era un lupo puro oppure no, però comunque i problemi ci sono e non possiamo aspettare che ci sia il caso per affrontare il problema.
L'abbiamo visto cosa sta succedendo anche in Trentino con il lupo, con l'orso. Anche questo è un altro grosso problema. Non possiamo arrivare a questa situazione dove vanno con sentenze a chiudere i sentieri perché l'orso deve stare sul suo habitat e noi non possiamo neanche più uscire di casa perché c'è un problema. Quindi questo va affrontato perché crea anche un certo timore, una certa paura per chi va in montagna. Siete stati molto chiari. Io prima di andare in pubblicità e aprire una pagina dedicata alle opere, soprattutto quelle infrastrutturali, vi porterei per un attimo sul Cansiglio, quindi ci avviciniamo verso l'Alpago, perché ieri ha riscosso un grandissimo successo la cronoscalata Vittorio Veneto Cansiglio. Siamo contenti perché la Cansiglio sta ritornando la gara che era e che probabilmente potrà essere. 21 settembre 1924, 25 agosto 2024, la Vittorio Veneto Cansiglio compie 100 anni e lo fa con una gara che è diventata una festa che ha visto un bellissimo connubio tra sport e spettacolo. Era doveroso festeggiare in questo modo il centenario, ci abbiamo messo tutte le risorse possibili, ma grazie al contributo anche del Comune di Fregona, della provincia e della regione siamo riusciti a rimettere in pista a questa gara. Poco meno di 6 km in salita, tra curve e panorami splendidi che fanno della Vittorio Veneto Cansiglio una delle cronoscalate più belle d'Europa. Secondo me è la più bella d'Europa perché è un percorso complicato, difficile, tecnico e quindi chi fa la Cansiglio è un pilota di un certo livello, quindi chi corre qui significa che la macchina e l'auto la sa padroneggiare ed è un pilota maturo, quindi siamo contenti. Una storia mitica, quella della Vittorio Veneto Cansiglio, che ha visto in un secolo di vita confrontarsi con questa cronoscalata alcuni tra i più grandi piloti, da Nuvolari a Nesti, da Baretti a Zarco. Ha un percorso che si caratterizza per difficoltà, quindi è molto tecnico, non è assolutamente facile e coloro i quali si iscrivono veramente si mettono alla prova. Per la cronaca, la 42esima edizione è stata vinta dal trentino Diego De Gasperi della vittoriese V-Motorsport, sport e spettacolo che fanno anche da volano all'economia del territorio. Penso che fra qui e le Grotte del Canelon ci siano molto più gente che gli interi abitanti del nostro comune, quindi va benissimo, lavorano le attività economiche, il pubblico si diverte, c'è molta sportività e quindi va bene. Evento che tra l'altro avete potuto seguire in diretta su Antenna 3. Facciamo così, qualche istante di pubblicità, poi rientriamo con Massimo Bortoluzzi e Cristiano Mosole. A fra poco. Di nuovo in diretta in questo lunedì 26 agosto, tanti sono ritornati al lavoro, tanti in verità sono partiti anche per le vacanze, i flussi di traffico della giornata di ieri, del weekend lo hanno dimostrato, controesodo ma anche esodo e quindi è inevitabile parlare di strade e dello stato delle nostre arterie. Ce n'è una in particolare che ha fatto discutere per tutta l'estate, noi ce ne siamo sempre occupati, il Fadalto, la statale 51 di Alemagna tra i territori comunali di Vittorio Veneto e Alpago. Come sapete ci sono state delle frane, qualcuno le chiama colate detritiche perché appunto c'è una differenza anche, però non spacchiamo il cappello. Massimo Bortoluzzi è consigliere delegato alla mobilità e ai trasporti della provincia di Belluno e questa mattina ha parlato con ANAS. Che cosa le ha detto ANAS e che cosa possiamo dire agli abitanti della Vittoriese e dell'Alpago, non solo loro, che ci stanno guardando in questo momento? Io ho parlato con i tecnici, loro dicono che ci vorranno circa dalle 2 alle 3 settimane per ripristinare il senso unico alternato, quindi non l'apertura completa della strada, però ci stanno lavorando e stanno asportando l'ultima parte di materiale, dopodiché a monte hanno svuotato le vasche e quindi si potrà transitare magari fra 2 o 3 settimane, sempre il tempo permettendo, perché qua bisogna capire anche le condizioni meteorologiche, per il momento sono buone, però sappiamo benissimo che da un minuto all'altro cambia la situazione, ci arrivano quei temporali
che creano enormi disagi e problemi a tutto il territorio, soprattutto quello bellunese, che è un territorio molto fragile dal punto di vista idrogeologico, e qua lo dimostra, perché siamo proprio a cavallo tra la provincia di Belluno e di Treviso, e questo è il nostro territorio. Siamo un po' come Cortina, un po' come tutta la Val Boite, dove ci sono queste colate detritiche. Certo è che ci vorrà un intervento diverso, perché se vogliamo parlare di interventi tampone, facciamo questo tipo di interventi con barriere paramassi, dove ANAS mi ha detto che hanno già trovato anche le risorse probabilmente per eseguire questo tipo di interventi. Però dopo ci vorranno altri interventi più sostanziosi, dove vai a costruire delle gallerie artificiali per risolvere il problema. E lì parliamo di decine di milioni di euro. Decine di milioni di euro, e quindi bisogna trovare le risorse, però vanno trovate, perché anche, io parlo sempre anche in funzione delle Olimpiadi o in funzione anche di quello che è il traffico sul bellunese tra la provincia di Belluno e la provincia di Treviso, noi dobbiamo creare e dare una sicurezza per l'utente, per chi viaggia su questa strada. Se parliamo anche di piste ciclabili, abbiamo tutto bloccato, perché abbiamo proprio le due colate detritiche che vanno a bloccare sia il Fadalto, ma vanno a bloccare anche la parte interna. Quindi abbiamo una regione spaccata in due, dove nel periodo proprio estivo, se questo succede durante le Olimpiadi su un periodo invernale, perché potrebbe anche succedere questo, perché la storia insegna che a Borca di Cadore la prima colata detritica è stata proprio in inverno, quindi non vuol dire perché fa freddo non vengono giù questi tipi di colate. Ci potrebbero essere degli eventi alluvionali intensi anche nel periodo invernale, quindi dobbiamo trovare la soluzione al problema, che sia una soluzione definitiva. E questa soluzione sono risorse aggiuntive. Sono risorse, sono lavori da fare che sicuramente non hanno un tempo breve per l'esecuzione, quindi adesso dobbiamo comunque avere solo questo tipo di intervento tampone, però deve essere fatto. Ci sono state numerose critiche da parte anche degli industriali di Belluno, perché si sono fermati i lavori proprio durante l'estate, e quindi questo ha creato un po' di disagio in più per chi doveva transitare su questa strada. Noi siamo stati più volte a Nove, nella zona di Nove, nella zona vittoriese, i colleghi di Belluno, nella zona invece dell'Alpago, che lei conosce bene. Ci sono stati dei disagi anche alle attività economiche, sì, questo è indubbio. Chiaro. In piena stagione turistica. In piena stagione turistica. Dopo, è vero che è stata proposta un'azione di eliminare il pedaggio per chi percorre la tratta Vittorio Veneto Nord e Alpago, però questo non basta. Ed è la prima volta che si fa. È la prima volta che si fa, ne avevamo parlato proprio con te non tantissimo tempo non fa, tanto tempo fa, e dopo, il giorno dopo è uscita questa notizia, e ben venga che ci sia stata, però non è sicuramente la soluzione ai problemi. Dobbiamo trovare le risorse, tutti quanti dovremo darci da fare per aiutare a trovare le risorse per risolvere definitivamente questo problema. Anche perché le vie di accesso al bellunese sono due, c'è l'Alemagna da una parte, sì, con la collaterale A27, sì, che comunque è un'autostrada, quindi a pagamento, e poi c'è dall'altra parte la Feltrina, la regionale Feltrina, quindi parliamo di due arterie che sono a metà tra la Marca Trevigiana e il bellunese. Sì, anche per questo, se non sbaglio, Portoluzzi, lei aveva parlato con Stefano Marconi, il presidente della provincia di Treviso. Avevo parlato con il presidente della provincia di Treviso, perché questo qua era un problema che doveva essere affrontato, e doveva essere affrontato in maniera congiunta per trovare la soluzione. Dopodiché è intervenuta subito la regione, e ne prendo atto che hanno cercato la soluzione, chiaramente non è la soluzione ottimale in questo momento qua, anche perché dopo abbiamo, se no l'alternativa è San Boldo, il Cansiglio, ma dove, o la Feltrina come dicevi prima, certo, però non sono alternative che possono essere usate per il trasporto delle merci. Diciamo che per il trasporto merci l'unica alternativa è appunto la Feltrina, se non appunto la 27. Quindi dovremo cercare di trovare questi finanziamenti, dare una mano anche a ANAS, che sicuramente dovrà pensare ad eseguire questi lavori, e da quello che ho capito i progetti ci sono già, quindi basta trovare finanziamento e potrebbero essere anche cantierabili. Quindi come provincia di Belluno voi
Batterete spingiamo. cassa. Chiaro che Il batteremo vostro cassa. destinatario è ANAS. Il nostro destinatario è ANAS, quindi lavori pubblici, il Ministero dei Lavori Pubblici, bisogna trovarli. Olimpiadi 2026 e strade, saremo pronti? Questo è il titolo. Lei Mosole non è un amministratore bellunese, ma queste Olimpiadi riguardano tutto il Veneto, perché tutte le province si stanno mobilitando, tutte le categorie economiche, ci sono dei progetti sinergici, però senza strade non si va da nessuna parte. Quindi io le chiedo, saremo davvero pronti? Lo speriamo, dobbiamo lavorarci. Al di là delle Olimpiadi senza strade non si va da nessuna parte, perché certo c'è il grande obiettivo Olimpiadi 2026, però ricordiamoci che la nostra regione è una regione che si basa moltissimo sul turismo, quindi una viabilità che sostenga il tutto è necessaria. Poi è chiaro che adesso bisogna correre. Io sono fiducioso naturalmente e credo che la nostra regione, ma insomma l'Italia in qualche modo, quando sente di avere un po' l'acqua alla gola poi ce la fa. Certo dispiace che serva sempre l'acqua alla gola. Il fattore ultimo minuto. Sì, e lo vediamo e sappiamo di avere, qua parlo per la nostra regione, il nostro territorio è un territorio fragile, lo vediamo e lo sarà sempre di più in base a quello che è l'evoluzione climatica del territorio, eccetera. Va bene, centriamo l'obiettivo, ma nel mentre non dimentichiamoci che forse servirebbe, non dico un piano Marshall, ma un qualcosa che veramente vada a sistemare tante situazioni del nostro territorio che hanno necessità, che meritano. E tra l'altro, al di là dei piani Marshall e delle arterie, delle grandi arterie, ci sono poi i temi dell'ordinaria amministrazione. La scorsa settimana con il suo collega di San Polo di Piave e altri sindaci abbiamo affrontato il nodo del trasporto pubblico locale, ma soprattutto del trasporto scolastico. So che tanti sindaci, tante amministrazioni sono in difficoltà. Quest'anno più che mai per garantire il trasporto scolastico. Voi come siete messi a Breda? Allora, trasporto scolastico è... Non volevo toccare un nervo scoperto, No. ma so che lo è per tutti in questo momento. È un doppio problema, quello scolastico, diciamo, quindi quello comunale. Doppio problema perché economico, perché costa tantissimo, è un messaggio che cerco di far passare alla comunità e alle famiglie, ma è visto come un diritto, e per carità più che un diritto è un servizio, però parlo della mia realtà, se faccio 100 alla comunità bredese il trasporto scolastico costa 70, anche di più, e costa comunque tanto anche alle famiglie, però da quest'anno si somma la difficoltà anche di avere i partner che possano farsi carico di gestire il trasporto. Noi abbiamo dovuto ripubblicare la gara perché andavamo in scadenza, fortunatamente il secondo round è andato a buon fine. Avete trovato una ditta? Sì, però so di tante realtà, ma le ditte stesse ci hanno detto che sono in difficoltà perché i mezzi ci sono, ma manca le risorse umane. Quindi... Manca proprio l'autista, manca la manodopera, ne parlavamo appunto con Adriano Battistuzzi, che è un autotrasportatore la scorsa settimana. Problema che c'è nella Marca Trevigiana, penso a maggior ragione nella montagna bellunese, dove c'è già un diradamento demografico. Sì. No, ma tornando alla mancanza di autisti, a livello nazionale mancano 8.000 autisti, quindi capiamo, e mancano soprattutto al nord. Se andiamo in montagna mancano ancora di più, perché è molto difficile trovare chi vuole fare questo tipo di lavoro, vuoi per i turni che sono difficili da tenere, vuoi per la conformazione, perché dopo noi parliamo di un territorio dove d'inverno devi montare le catene e non tutti sono capaci, quindi è un lavoro che diventa anche magari anche pesante e anche di un certo tipo con certi tipi di problematiche. Quindi turni magari lunghi per fare poche ore e quindi fai fatica a trovare questo tipo di manodopera. Manodopera che manca un po' su tutti i settori, non solo sul settore dei trasporti. Certo è che in provincia di Belluno è un problema in tutto il Veneto, perché come dicevi te prima mancano autisti, mancano servizi. Noi abbiamo messo in campo un servizio a chiamata a Belluno sul servizio urbano che si chiama Trillo, funziona con gli NCC, perché abbiamo fatto una collaborazione con gli NCC e Dolomiti Bus, quindi l'azienda del trasporto pubblico locale, e là noi riusciamo a garantire un servizio
diverso per quanto riguarda l'urbano, dove andiamo a sopperire magari la presenza della mancanza di autisti con certi tipi di patenti che non si trovano, andando così a ottimizzare, diciamo, ottimizzare le risorse che abbiamo, perché allora vai con furgoni a 9 posti e non li fai girare vuoti, ma li fai girare solo a chiamata e quando servono. È un servizio che sta funzionando bene, è incrementato molto il trasporto dell'utenza rispetto all'anno scorso, vuol dire che è sentito. È evidente che ci sono delle problematiche e delle cose da aggiustare. Grazie Massimo Bortoluzzi, consigliere delegato ai trasporti per la provincia di Belluno, anche protezione civile e tanti altri referati, ma oggi ci siamo concentrati soprattutto sui trasporti. Grazie Cristiano Mosole, sindaco di Breda di Piave. Staremo a vedere quali saranno le determinazioni domani del tavolo in prefettura circa la presenza del lupo lungo il Piave, che questa mattina è stato avvistato e segnalato, lo ricordo, a San Polo di Piave. Tante le notizie di cui vi abbiamo dato conto in questa prima edizione, l'ultraleggero precipitato ieri pomeriggio a Campolongo Maggiore con la morte di un imprenditore sessantenne padovano molto noto, e ancora la vicenda, ecco, vedete le immagini della tragedia, e ancora poi l'incendio che si era sviluppato nottetempo tra sabato e domenica a Conticello Monte 8, un incendio devastante che ha devastato una fabbrica con relativo allarme per l'aria. Ci siamo collegati con il sindaco, che ha rassicurato, grazie davvero Tony Esposito per le immagini, che ha rassicurato la popolazione. Poi l'ennesima giornata che si è macchiata, segnata da un incidente nel Ferrarese, dove è rimasta coinvolta una famiglia di Occhiobello, morto il papà 49enne. Poi vi abbiamo dato conto di diversi episodi di cronaca tra Vicenza, Verona e anche Treviso, con quell'ambulante che è stato rapinato e picchiato. Ci siamo collegati per questo con il sindaco di Treviso, Mario Conte. Torneremo su tutto questo e con tutti gli aggiornamenti del caso a partire dalle 18:30 con l'edizione regionale dei nostri telegiornali. 19 Venezia, 19:30 Treviso con Belluno. Subito dopo di noi il meteo, il documentario Borgo Italia e il film City of Ghost, un film americano del 2017. Per il momento passo e chiudo, è davvero tutto. Grazie per l'attenzione e buon proseguimento.